Meglio di Elden Ring Frate, il gioco delle corse degli animali Te pare che non c'è giochi? Puoi sbloccare un nuovo clan! Bro! Ma che calmi sblocco subito l'andrangheta! Ma Cristo addio! No ragazzi, porca madonna! Ma te, ma il tartarucone è una hit! No, le rane! I calabresi! Non so che cosa c'è onestamente Ma il mammut non entra nello schermo Porco Dio! Ma il mammut non entra nello schermo! Frate, io prendo le rane Prendo il clan delle rane È il mio animale preferito No, è il mio animale preferito Devo prendere le rane Lei? Ma come è online? Ma scaricate subito questo videogame Grand Prix Seleziona quanti umani devono giocare Difficoltà? Insana! No, normal! Coppa di bronzo Coppa Iron Coppa di totem! Coppa Coppa sesso sfrenato Gassoso! Ah ragazzi Non la puoi Non c'hai Non le puoi Non so sbloccate Posso giocare solo la coppa a bronzo Oddio! Oddio! Ma la tartaruga c'ha un omino sopra Ah ma tutte c'hanno un omino sopra Ma sembra il gioco dei dinosauri per playstation 1 Oh che cazzo succede? No, no, guarda Guarda il capo La struzza d'oro Il giga struzzo va a trepe Adesso io Il giga salto della rana Oh che cazzo è il capo Madonna Grande kamehameha di Goku Oddio! Eccolo Goku Eccoli! Ce l'ho Sono qui Hai visto che ho rilasciato Della pozione Belenosa Sì frate Ma il giga va a tre mila Guarda Oh ma Gli sa che io ho dato Una slinguazzata Gli ho dato Ah ma c'hai pure il turbo Con lo spazio Frate Ma che cos'è? Ma se Ma se Ma è difficilissimo Sto gioco Sto a sesto Oddio la rana riprende tutti Il trichecco non lo so Il trichecco fa Fa un urlo L'urlo del ghiaccio Riuso la pozione velenosa Così se qualcuno mi arriva da dietro Non mi puoi stare Mo devo riusare space Mi sa che è finito Finito Come sono arrivato? Secondo dietro l'orso Secondo contro dietro Andrew Ma frate Guarda che bisogna vincere Porca troia Guarda qua sta In Nevada Oddio Grande scudo di totem Che mi permette di non essere colpito da nulla Questo utilissimo Salto della rana Un po' spazio Usa un po' di coso Un po' di turbo Per portarmi in vantaggio Però sulla pecora Usa il veleno Così avveleno le persone Ma non serve a un cazzo Ma che fa la lucertola No è di nuovo lui Guarda guarda la capra Ma addio No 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 il polar bear Si usa subito un po' di veleno Leccata al polar bear Oddio sono tre giri Gli è usi il veleno Mo gli è usi il veleno Così lo rincoglionisci Ma non fa un cazzo Lo lecchi Lo rincoglionisci Ma non fa nulla Ma c'è i poteri Che sono inutili Cioè gli ho dato Io gli ho sputato il veleno Gli ho dato una leccata Al buco del culo Ma come fa a saltare Più di una rana Un tricheco Bella Giammo Prova a fare salto In tubusto Salto in tubusto Scusami Ma è broken Guarda il tricheco Del porco di dio Guarda il porco dio Di tricheco salterino Guarda di ocanze Non arrivo primo Leccata M'attacco Uto del turbo Faccio il salto Porco dio No niente Ho finito il turbo No guarda che Vince la pecora A 3000 va Ancora so primo Quella era una pecora Il tocco È fenomenale Ragazzi Ma è finito Ma è finito È finito Sì Ma è finito Il tempo della corsa Vabbè sì Si porta a casa l'oasi L'ultima della gara No mi sarà penultima La scimmia Che lascia le cose Le banane Guarda come dancia Le banane La scimmia Se vi ha un totem Buono Che mi copre subito Dagli attacchi Da orso polare Se usa un po' De turbo In tu salto Come prende il boost Porco dio Se fa una leccata Leccata E mi attacco A quello davanti Poi fanno Occupere un po' Di veleno All'orso polare Che tanto è il nostro nemico Ma guarda Come tagliano la strada Ma guarda Che passano in mezzo All'erba Loro Perché non gli Cambia un cazzo È difficilissimo Comunque Che serve il veleno Porco dio La cazzo Il drago Il drago barbuto Orso polare Andrea L'orso polare Quarto Oddio In discesa Se usa il bag Del salto Sì ma Mo' Lo tagliano Sulla guarda Guarda Che mo' Tagliano Sull'erba Guarda Che stanno Tagliano Sull'erba Pausina Leccata Ma che gioco Ho fatto Ma che giocata Fa Ma che giocata Fa Tira fuori La lingua Lo prendi All'ultimo E gli passa avanti Tirato dalla lingua Della rana La gara Dei funghi Guarda Quanti cazzo Di funghi No È la gara Dei funghi Prate Tecnicamente È una foresta È questa L'orso No È qui La lucertola Sarà fenomenale Ok Eviti Le cose I fuochi Ti avveleni qualcuno Porco Dio Porco Dio Sono andato storto Avvelenamento Ok Ti ricoglionisci Marco di Dio Porco Dio Per guardarla No ragazzi Passiamo secondi Ma che sta succedendo Ma non si staccavi il cazzo Ma guarda La trattaruga Ma che cazzo è Porco Dio Che è l'uah Qua gli fai un po' di veleno Eh No raga Qui abbiamo missato tutto Abbiamo missato tutto Il missabile Non tocca incastrare Una e Buona Bella la e Così ci passi sopra E lo incastri Qua in salto Per evitare il coso verde Ah ragazzi È finita Non sapevo Si potesse morire Ma si Buona Buona Ultimo giro Tocca per giro Dell'anno Brickcrank Brickcrank Vereno Così subito Eviti questo Rientri qui Usa il turbo Il turbo È fattissimo Non ha senso Non ha senso Il faker del gioco degli animali Ah sì Ma questo come mi sono incastrato nei funghi Addirittura non è arrivato Andrew si è rovinato tutto arrivando ultimo Holy shit Ma che cazzo di manata è Ma è bellissimo Ti pare che online non c'è sta qualcuno Frate Non c'è starà mai nessuno Play online Find game Oddio il Mammut enorme No raga Sono tutti itas Sono cinque itas Che si sono appena coppati il gioco Non è possibile che ci sia una lobby effettivamente online di questo gioco Sono tutti itas La finanza Pera Ercigio No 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 la finanza Arriva Ma no raga Dai C'è un main rana Ma guarda quello con la capra Che è fortissimo Che sa usare le capre perfettamente Qualche cosa Nessuno sa usare Nessuno conosce la mappa Ma dove stanno ragazzi Guarda la ranocchia Guarda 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 come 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 smurfa piano piano Ma raga ma nessuno Non c'è più nessuno La finanza Guarda la finanza come corre Leccata sulla finanza E non farsi colpire dalla lingua La finanza sta dietro No guarda come corre la finanza No ti ocane No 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 Il magic Mi ha buttato Mi era addosso L'ha fatto L'F24 L'ha fatto Sta col tuo svanti Questa mania Ok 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 Ma ha provato La leccata Ma ha provato Porco Dio Se te prendo Leccata Per il momento Turbo Salto Boom Destra sinistra Per non farci prendere No ecco Eccola No Stimile Quanto passa Una scorciatoia Ah coglione Hai perso Hai provato a fare Il passo più lungo Della gamba Sei un clown Finanza È finito il tempo Perché hanno messo Che il tempo Dura troppo poco Rispetto ai giri La mappa è buggata Stavo davanti Ma vaffanculo Porco Dio Una gara All'ultimo respiro Ah Io sono il Paolo Non mi fotti questa tipa Non le hablo In due secondi Prova a prendere Il mio taco Sfa